Vi leggo un racconto molto bello. Si intitola Romolo il camaleonte timido. Romolo era un camaleonte piuttosto timido, anche se sapeva cambiare colore come tutti i camaleonti. Era convinto che anche quando diventava invisibile, mimetizzandosi, gli altri continuassero a fissarlo. Andava spesso nel panico, non riuscendo più a controllare i colori, cambiandoli di continuo o mischiandoli in maniera sbagliata. Quando, per esempio, vedeva Rina, la camaleontessa in cui era innamorato, era costretto a nascondersi dietro una foglia, per non farle vedere l'arcobaleno che scorreva nelle sue squame, di cui si vergognava terribilmente. Romolo era molto triste perché non sapeva come fare per conquistare Rina. Gli altri camaleonti lo prendevano in giro, dicevano che non sapeva controllarsi. Lo chiamavano Rainbow Wallow e gli dicevano che Rina non si sarebbe mai accorta di lui. Giorno più triste degli altri, se ne stava nicchiando sul ramo piangendo. Tanta era la tristezza che le sue squame divennero tutte di un blu acceso e bellissimo per tutto il tempo, senza che lui se ne rendesse conto. Proprio quel giorno passava da quelle parti Rina, che fu subito colpita da quel camaleonte blu. Siede sullo stesso ramo di Romolo, si avvicinò e disse: "Ehi, ciao Romolo! Lo sai che il tuo blu è stupendo? Vorrei tanto imparare anch'io a colorarmi così." Romolo, che se ne sta sdraiato con la faccia tra le zampe, sentì la voce di Rina e fece un salto di spavento. "Oh, grazie, Rina, sei molto gentile!" Era così emozionato che, senza nemmeno accorgene, divenne di un rosso profondissimo, tanta è la vergogna. "Anche che ora sei diventato di un rosso incantevole", disse Rina. Romolo non riuscì a credere alle sue orecchie, anche perché si sa, i camaleonti non hanno le orecchie. Era così emozionato che non riuscì a rispondere nulla e, in preda al panico, saltò giù dal ramo. Il tempo di calmarsi e capì che non solo era capace di cambiare colore al momento giusto, ma che il segreto per farlo era proprio non riflettersi troppo, pensare ad altro, non solamente a come gli altri ci vedono. A Rina poi piacevano i suoi colori, doveva trovarla e chiedere scusa. La cercò in lungo e in largo finché non la vide su di un ramo più sotto. Si fece avanti un po' timoroso, poiché temeva che Rina si fosse offesa, così disse: "Mi dispiace di essere andato", così dicendo diviene più giallo che mai, "ma mi hai fatto emozionare troppo. Io ho avuto paura che mi stessi prendendo in giro." "Non preoccupare", disse Rina. "Non ti preoccupare", disse Rina. "Lo so che gli altri ti prendono in giro. Io però adoro i tuoi colori, anche questo giallo così vivace." Romolo non era mai stato così sereno e non trovò il modo migliore per dimostrarlo che prendendo la zampa di Rina. I due camaleonti all'unisono divennero immediatamente di un verde di un acceso verde speranza. Romolo era finalmente felice. Quella che credeva essere la sua parte peggiore era diventata quella che più Rina adorava. "Facciamo un gioco", gli disse Rina. "Che ne dici di fare insieme un arcobaleno?" I due animaletti iniziarono zampa nella zampa a far scorrere sulle proprie squame tutti i colori più belli dell'arcobaleno: il rosso, l'arancione, il giallo, il verde, l'azzurro, l'indaco e il violetto. Gli altri camaleonti, attirati dai bellissimi colori, attesero
scorsero e, invece di prendere in giro l'uomo Rina, capirono la bellezza delle differenze e la condivisione, formando una catena, uniti per le zampe e per la coda, creando un enorme arcobaleno vivente che attraversò tutta la foresta e la illuminò di tantissimi colori, talmente belli che nella loro diversità resero tutti i camaleonti uguali. Ciao bambini, grazie per la storia. Buonanotte.